Lala! Lala! Qui non fa altro che nevitare! Ma è quando arriva la primavera? Accipicchia! Questo significa che è arrivata la primavera? Svegliati orso! O ti perderai tutta la primavera! Guarda! Guarda che bel fiore! E dai! Orson, guarda qui! Guarda qui! Guarda qui! Sì, sì, sì. C'è un paese bello davvero Qua stanno sempre il sombrero Cioccolato e peperoncino Qui vedi crescere da vicino Tutto l'anno facciamo il bagno E poi ci asciughiamo col sole E se hai troppo caldo che fai? Acqua e limone con ghiaccio berrai Ai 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 Cantiamo insieme Scaldiamoci il cuore con questa canzone In Messico c'è sempre il sole Ai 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 Sai la ragione Non fa mai freddo non è mica qua L'estate è la sola stagione Il profumo del gel somini Si avvolge e poi ti travolge Ci sono cactus in fiore Oceano e palme ma che splendore Tutti qui sono amici Ballano felici e una danza elegante E hanno un segreto nutriente Mangiano tacos con salsa piccante Ai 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 Cantiamo insieme Scaldiamoci il cuore con questa canzone In Messico c'è sempre il sole Ai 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 Sai la ragione Non fa mai freddo non è mica qua In Messico è la mia passione Guarda orso Guarda è arrivata la primavera Vieni andiamo a goderci il sole Vieni andiamo a fare Grazie a tutti. Orso, perdonami. Volevo far arrivare la primavera in anticipo. Le ciambelle sono molto più buone con il miele. Le ciambelle sono molto più buone. Le ciambelle sono molto buone. Le ciambelle sono molto buone. Le ciambelle sono molto buone. Ma stai dormendo? Giochi come orso, giochi come orso, giochi come orso, giochi come orso. Giochi come orso, giochi come orso, giochi come orso. Insomma, ti vuoi svegliare? Ehiiii! Ehi, ehi! Oh! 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 Ah! Ah! Oh! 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 Il mio pancino ha tanta fame! Oh! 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 Il fiammifero! Il fiammifero! Ah! Ah! Finalmente si mangia! Il mio pancino si riempirà di papa e viva! Papa! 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 Oh! Papa! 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 Ah! Oh! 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 Dunque, dunque Non vedo i cartoni Dove si saranno nascosti? Diamo inizio alla nostra indagine Un, due, tre, io già lo so Che i cartoni troverò Sul microfono clicchiamo E Mascia e Orso noi diciamo Visto com'è semplice? E adesso provateci voi!